Gli abitanti dell'Olimpo sono tutte divinità sembra cocaina ma è fatta il città Pollon, pollon combina guai Il bro del sesso ma io sono sensualmente sensibile Cosa? Io ho detto esplicito ma Al bro piace catanzaro Voi non avete mai risultato come me? Adesso vi faccio vedere Sto pensando per voi Bro è zoomato per 10 di qualcosa Bro sei proprio un esplicito Foto piedi? Guarda c'è Samuele Ha mai esplicitato il contrario? Sì con la sua foto Ti viene foto dei piedi? No la foto della faccia che è diverso Fai il fatto del culo? C'è un bocchettino Cosa? Quando le trovi gli sapienti e gli scrivo la scherza Cosa? C'è gente che chiedi O mi mandi il fatto del culo e la metodo del gru Ed è il sì Sì chiedi Mandi il fatto del culo e ti invi la tua faccia Il bro è sensibilmente represso Quindi prendo le cose in bocca come stai diceva te Bacchettino Cosa? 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 Cosa?